Un'escalation di tensione tra Israele e Hezbollah. Israele ha lanciato un attacco aereo preventivo contro postazioni di lancio di razzi di Hezbollah nel sud del Libano, anticipando un attacco pianificato per vendicare l'uccisione del comandante militare di Hezbollah, Fuad Shukr. Circa 100 caccia israeliani hanno distrutto diverse postazioni di lancio, mentre Hezbollah ha risposto lanciando 320 razzi contro il nord di Israele. Il leader di Hezbollah, Hassan Nasrallah, ha accusato Israele di aver superato una linea rossa e ha giustificato la risposta ritardata con i negoziati per un cessate il fuoco a Gaza. Il primo ministro israeliano Benjamin Netanyahu ha dichiarato che Israele continuerà a difendere il proprio paese e ha avvertito che questo non è l'ultimo attacco. Sebbene la situazione si sia temporaneamente calmata dopo gli attacchi, la tensione è riemersa in serata quando Hamas ha lanciato un missile contro Tel Aviv, ferendo una donna. Il rischio di una guerra su larga scala rimane alto. A Solingen, in Germania, un attacco terroristico ha sconvolto la città il 23 agosto durante le celebrazioni per il giubileo dei 650 anni. Un siriano di 26 anni, Issa al-Haq, è stato arrestato con l'accusa di essere un membro dell'ISIS e di aver condotto l'attacco che ha provocato la morte di 3 persone e il ferimento di 8. La Procura federale ha confermato che al-Haq condivideva l'ideologia dello Stato islamico e si era radicalizzato prima dell'attacco. L'attentato ha scosso profondamente la comunità di Solingen, dove fiori e candele sono stati deposti in piazza per commemorare le vittime. Questo tragico evento ha scatenato un acceso dibattito politico in Germania, poiché al-Haq avrebbe dovuto essere espulso nel 2023, ma la procedura non è stata completata a causa di inefficienze burocratiche. Questo ha suscitato forti critiche alle politiche migratorie e di sicurezza del governo. A pochi giorni dalle elezioni regionali in Sassonia e Turingia, dove l'ultradestra è in crescita, il vice cancelliere Robert Habeck ha chiesto maggiori risorse per la polizia e una legislazione più rigorosa sulle armi. L'opposizione, guidata da Friedrich Merz, ha proposto di sospendere la concessione dell'asilo per i cittadini siriani e afghani, criticando aspramente la gestione dell'immigrazione da parte del governo. Un grave incidente stradale ha avuto luogo a Giugliano, in provincia di Napoli, sulla via Domitiana. Una Smart 4 con a bordo una famiglia di 4 persone si è ribaltata, causando la morte di una bambina di 8 anni che era seduta in braccio alla madre. La sorella sedicenne, che viaggiava nel vano bagagli, è stata ricoverata all'ospedale di Pozzuoli con ferite e fratture, ma non è in pericolo di vita. Anche la madre e il suo compagno, un uomo di 47 anni, sono stati portati in ospedale. L'uomo che guidava il veicolo è stato arrestato poiché è privo di patente e la Smart era senza assicurazione. Questo tragico evento mette in luce il problema crescente dei veicoli non assicurati sulle strade italiane. Un drammatico episodio si è verificato all'alba a Joppolo, Giancaxio, un piccolo paese nell'Agrigentino, dove una lite davanti a un bar panificio è degenerata in violenza. Un giovane di 23 anni è ora in ospedale in condizioni critiche dopo essere stato colpito da un colpo di pistola alla spina dorsale. Il presunto autore del tentato omicidio è un commerciante di 28 anni, Francesco Russo, che è stato arrestato e condotto al carcere Pasquale di Lorenzo. La lite sarebbe iniziata a causa di prese in giro rivolte a un cugino disabile di Russo. Dopo essere stato colpito al volto durante la zuffa, Russo si è recato a casa della zia, dove ha recuperato una pistola calibro 44 con matricola a brasa. Tornato sul luogo del litigio, ha sparato a distanza ravvicinata, colpendo la vittima all'addome. Il giovane ferito è stato immediatamente soccorso e trasportato al pronto soccorso, ma le sue condizioni sono gravi. Il proiettile ha attraversato un polmone e si è conficcato nella colonna vertebrale, causando una probabile paralisi. I carabinieri, coordinati dalla procura, hanno sequestrato l'arma e stanno indagando per ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente. Russo, assistito dai suoi legali, si è avvalso della facoltà di non rispondere durante l'interrogatorio.
L'uomo è accusato di tentato omicidio e porto illegale di arma da fuoco con matricola a Brasem. Pavel Durov, fondatore e amministratore di Telegram, è stato arrestato sabato sera in Francia, accusato di complicità nelle attività illegali facilitate dalla sua app di messaggistica. Telegram, con 950 milioni di utenti globali, è noto per la mancanza di moderazione e per la resistenza a collaborare con le forze dell'ordine, permettendo l'uso della piattaforma per attività illecite come lo spaccio di droga, truffe e la diffusione di contenuti illegali. Durov, 39enne di origine russa con cittadinanza emiratina e francese, vive a Dubai, dove ha sede Telegram. È stato arrestato mentre era a bordo del suo jet privato proveniente dall'Azerbaigian. La Russia ha criticato la Francia per l'arresto con l'ambasciata russa a Parigi, che ha chiesto un incontro con Durov, richiesta negata dal governo francese. Telegram è cresciuto grazie alla protezione della privacy e alla crittografia end-to-end, ma queste stesse caratteristiche hanno favorito un uso illecito della piattaforma.